Con le persone qualche volta vediamo che hanno una curva inverso o a posto di quelle che dovrebbe essere, così loro hanno la cervicale che è troppo dritto, dovrebbero stare dove c'è questa linea verde. In questo caso il paziente ha avuto anche i sentimenti di una ernia cervicale e così cosa facciamo noi per le ernie cervicali? È sbloccare la zona e creare un po' di movimento, perché normalmente le persone hanno formicolio nelle mani. Allora, se ti metti il pancino su un attimino, ti do soltanto un po' di carta, ok? Ti puoi mettere qui accanto a me. Allora, nel suo caso ha una irradiazione giù per la mano sinistra, così sappiamo che è il sesto settimo cervicale che dobbiamo sbloccare. Andiamo in quella zona, giriamo il collo e sblocchiamo. E poi per stimolare il sistema nervosa facciamo un po' un stretching sul nervo per normalizzare un po' quelle funzionalità dei nervi che vanno giù. Se volete sapere di più, cliccate qui sotto.